Dovete anche sapere che le Filippine sono state colonizzate dalla Spagna per circa 333 anni, dal 1565 al 1898. Durante questo lungo periodo la Spagna ha lasciato un'impronta chiaramente profonda sulla cultura filippina. La lingua spagnola ha influenzato il vocabolario, la religione cattolica è diventata predominante. Questa è la statua di Lapu-Lapu, un famoso guerrigliero musulmano che aveva sconfitto Magellano. L'80% sono cattolici, il restante ci sono musulmani e altre religioni. E in questo immenso parco ci sono anche due musei stupendi, uno di fronte all'altro. Qui a destra il museo della storia, da questa parte il museo dell'antropologia. Splendidi edifici, bellissimi. C'è un caldo mortale, ragazzi, sono le 10:30, sto gocciolando, c'è un'umidità pazzesca. Ci saranno 32 gradi. Adesso ve lo dico quanti gradi ci sono, e meno male che non c'è il sole coperto, meno male. Comunque faremo credo un giorno a Manila, oggi vediamo le cose più importanti e poi ci spostiamo nelle spiagge, ragazzi, ci spostiamo nella costa dove le Filippine appunto danno il loro meglio. Tutti conoscono le Filippine per le spiagge dorate e l'acqua cristallina. Oggi è la vigilia di Natale, 24 ragazzi. Domani è Natale e ci piacerebbe passare il Natale in spiaggia. Hello, it's possible? Thank you. Qui ragazzi non ti mollano, ce li hai sempre attaccati che ti propongono cose, ti vogliono tutti i soldi, vogliono portarti in giro, vogliono parcheggi, vogliono portarti a fare tutte le escursioni. Bisogna un po' avere polso in questi posti. E adesso ci troviamo in Piazza Roma. Ce l'abbiamo tutti in Italia, nelle città, una piazza a Roma. E ce l'hanno anche qui nelle Filippine. Forse si può entrare anche nella cattedrale, chiediamo. Di fronte a Piazza Roma c'è questa basilica, si chiama Basilica Minore, molto bella. Sarà bello anche stare qui il giorno di Natale. Adesso vediamo con Rita cosa fare, come organizzarci. San Pietro con le chiavi in mano. Vede è come l'influenza spagnola, sembra di passeggiare in qualche città antichissima europea. Adesso ci facciamo due frullati di mango e banana. Non abbiamo ancora fatto colazione perché siamo usciti un'ora trattando per poter noleggiare quello scooter che non voleva noleggiarlo, ma non ha tutti i torti. Qui è più complicato per le strade, ci sono 1000 restrizioni, divieti, polizia dappertutto, quindi era un po' diffidente. Alla fine gli servivano soldi, senz'altro, e me l'ha noleggiato. Ma non lo fanno con i turisti, non credo che sia pieno di turisti in giro in moto, forse gli unici. Possibile però, credo che siamo uno tra i pochi a girare in moto qua. Sì, si usano i mezzi. Taxi, queste appette. Mango e banana. Buonissimo. Con nient'altro, né latte né ghiaccio, nulla. Buono? Chill. Abbiamo voluto fare 2 ticket per Museum Casa Manila. Vogliamo vedere una vecchia casa coloniale filippina. Siamo nella parte storica e qui c'è il Fort Santiago e Intramuros. Adesso andiamo a vedere un po' di tutto.
piccole riprese rubate di questa casa coloniale filippina, Manila. E adesso andiamo a vedere Fort Santiago. Si chiama Intramuros, è tutta una fortificazione spagnola. Per la bellezza di pochi euro a testa, forse 2 a testa, siamo dentro il Fort Santiago, una storica fortezza coloniale situata nel cuore di Manila e dei Intramuros. Ha avuto un ruolo cruciale nella storia delle Filippine, fungendo da difesa contro le invasioni e come prigione per figure importanti, tra cui il patriota José Rizal, che abbiamo filmato prima il suo monumento, ricordate. Dentro questa fortificazione c'è un bellissimo parco, caffè, bar, si vive, si respira la storia delle Filippine. Qui invece direttamente dalla Sardegna abbiamo anche la Rita. Qui ce n'è storia, ragazzi, guardate queste mura che antiche. Adesso vi dico anche a che età risalgono. Fortificazione costruita nel 1571 Dagli spagnoli. Dicevo prima a tutti i nostri follower che mi sarebbe piaciuto stare anche il giorno di Natale qui a Manila, nella capitale, per poi invece trasferirci nelle spiagge, goderci il mare e le spiagge per Capodanno. Quindi domani fare lo stesso una passeggiata nel centro di Manila. Vediamo. No, non è detto. Sì, vediamo. Beh, se riusciamo a vedere tutto oggi o tanto oggi. Certo. Poi il Natale in spiaggia non è mica male. No. Io lo preferisco. Dopo essere stati qualche ora ad Intramuros, cioè letteralmente dentro le mura, siamo dentro le mura come Fort Santiago è dentro queste mura, e dentro queste mura appunto una cittadella, ci sono chiese, c'è quella casa coloniale che abbiamo visitato, quindi è la parte storica di Manila. Ha fatto 2 goccioline ma c'è il cielo chiuso, sono zuppo, ragazzi, c'è un caldo pazzesco. Prima vi ho detto, vedete queste persone davanti a me camminano con le chiazze di sudore nella schiena. Questo vi fa capire il caldo che c'è oggi. Ci sono 31 gradi, però con un'umidità sicuramente spaventosa. Vedete, 31 gradi. Prima di farvi vedere la chiesa di Sant'Agostino, patrimonio dell'umanità, vi faccio vedere anche questo che è il palazzo del governo. Patrimonio dell'umanità Sant'Agostino, ma purtroppo è chiusa, non ci credo. Adesso, se riusciamo, vi portiamo a vedere la Chinatown più antica del mondo e si chiama Binondo. Museo nazionale, ho letto che spesso sono anche gratuiti, anche quelli che ho inquadrato prima. Museo della storia, tutti gratuiti. Abbiamo trovato la porta dell'ingresso di Chinatown.
Manila è veramente una città invivibile, invivibile, è un casino assurdo, ovunque, c'è una povertà pazzesca, ci sono favelas, proprio ci sono, come si chiamano, quartieri di baracche, di cunicoli, di così. Io vorrei entrare, Rita non vuole entrare, ha paura, andiamo a cercarci qualcosa da mangiare. Non abbiamo mai visto una situazione del genere nei nostri viaggi, né in Egitto, né in Marocco, né in Tunisia, né in tutti i paesi asiatici che abbiamo visitato in questo periodo, l'anno scorso, la Thailandia, l'Indonesia. Mai, è un delirio totale, c'è una povertà pazzesca e vivono così come vi stiamo facendo vedere. Spero che si colga. Magari faccio qualche ripresa dopo in qualche via qua vicino e vi faccio vedere proprio, sono labirinti di baracche, di persone, di situazioni strane, particolari. Bisognerebbe esserci per capirlo realmente. Abbiamo trovato questo ristorantino e sembra abbastanza pulito e curato, perché qui in strada non mi fermo a mangiare, è pericoloso onestamente. Quindi bisogna trovare già qualcosa di più serio come questo che ho alle spalle. Questa immagine è quello che vediamo noi dal nostro tavolo, ce n'è traffico, mamma mia. È arrivato il pranzo, ragazzi, guardate che bel piatto con pasta, vermicelli, questo è sul noodle con carne, e poi secondo piatto abbiamo del manzo con carote e patate. Servi anche a me? Sì, se grazie. Mentre pranzavamo è iniziato a piovere, stava gocciolando, ma facciamo un giro lo stesso. Ciao caro, grande! Dobbiamo anche prelevare. Adesso può piovere quanto vuole. Fa un po' ridere che a noi ci impongano le auto elettriche Euro 5, Euro 6, Euro 7, Euro 20 e qua inquinano quanto vogliono. Fa ridere, vero? Sembra che ci prendano un po' per il culo, Ragazzi, guardate i fili sopra, sono collegati dappertutto. Qua bolletta non ne paga nessuno, la rubano tutto. Adesso, ragazzi, vogliamo farvi vedere Manila Bay, proprio una spiaggia piccolina che c'è nella città, una spiaggia della città. Poi chiaramente qui nelle Filippine ci sono spiagge meravigliose dappertutto, ma questa è proprio la spiaggia di Manila. Se infatti ci riusciamo, domani cominciamo a spostarci, iniziamo a raggiungere delle isole per goderci un po' le meraviglie di questi posti, di questa arcipelago. Non so quante siano, lo voglio cercare. 7641 isole nelle Filippine, chiaramente molte piccolissime, però tante. Diciamo che questa non è neanche una spiaggia, è più terra e altro, però è proprio nella città. Sentite il traffico che c'è, ma vi farò vedere qualche bella spiaggia, ve lo prometto. E adesso vi portiamo a vedere il Museo della Storia. Sarà la storia delle Filippine. certo. Non la storia dell'essere umano, Ma non credo. vabbè, vediamo. Siccome abbiamo visto già la maggior parte delle attrazioni di Manila, o comunque quelle che ci consiglia internet, diciamo il grande internet, noi facciamo una lista e poi iniziamo a visitare, a vedere tutto. Adesso ci spetta e anche ci incuriosisce il Museo della Storia. E poi poco altro, ragazzi, poco altro. Abbiamo circolato un po' nelle strade, nel traffico di Manila, che è meraviglioso.
Siamo stati anche in quartieri abbastanza incasinati e problematici, con anche persone che non stavano troppo bene, avete visto. Insomma, un pochettino l'abbiamo vista qualche ora. Festeria delle 4, l'ho detta, è semplicemente la storia della natura di queste zone, evidentemente. E infatti vediamo tutti i tipi di uccelli, anche di alberi, rami, piante, foglie, e anche la conformazione dei terreni di queste zone. Un museo impressionante, forse 5 o 6 piani, ogni piano ti perdi e dentro ogni stanza guardate come è catalogato, addirittura tutti i cassetti con tutte le piante, le foglie, guardate, è spaventoso. Guardate quanto è fatto bene, quanto è curato questo museo, bellissimo. Qui addirittura uccellini, tanti tipi di uccellini, guardate. Queste sono le piante carnivore. Eh sì, si chiudono, vedete il tappo, si chiudono e mangiano, eh sì. Cose mai viste in vita mia, guardate che grande è questo, grande come una mano, che belli questi, quelli sono lo scarabeo, forse, sì. Catturato il 3 settembre del 2011, 6,17 metri, il più grande coccodrillo mai catturato in natura, 1075 kg a pesare. Guardate che grandi denti dello squalo, adesso vi faccio vedere anche la sua bocca, la bocca proprio di questi denti enormi forse. Adesso leggiamo che è stato catturato qui. Questo è un megalodon. Mettiti Rita. Ci stavo tutta intera. Vai ancora, attaccati al pesce. Vero? Ci stavo tutta intera. Sì, tutta intera. Neanche ti morsicava. Ti aspirava. Cercatori d'oro qua nei fiumi delle Filippine. Mamma mia, se ti ritrovi in acqua con un pesce simile, ma quanto ti spaventi, enorme. Museo veramente interessante, bellissimo. Chiaramente dentro un museo, come sempre, filmo poco, non posso fa inquadrarvi, poi sono tutti dentro le teche, quindi le immagini sono anche brutte, riflessi, ci sono i riflessi, le luci, però dal vivo davvero bello, grazie, è anche gratuito, quindi grazie 2 volte. Ci riprendiamo lo scooter e lo rendiamo, che sarà anche preoccupato il tizio, era molto preoccupato stamattina perché è proprio il suo scooter, ci ha noleggiato il suo scooter. Quando ci vedrà a tornare avrà un sorriso grandissimo. Adesso si rientra a casa, abbiamo rifatto il pieno al ragazzo, così può stare tranquillo e felice totalmente. Scooter perfetto, nessun problema. La prossima volta a un italiano lo affitterà con più serenità. Comunque fa bene, io abitando qui forse non lo noleggerei mai a uno straniero perché è troppo
è troppo complicato, ma non solo il traffico, tutto. Siamo entrati al volo in un supermercato per comprare giusto qualcosa per fare colazione domani mattina. Dei cornflakes. Siamo comprati la camomilla, le salviette e restituiamo la moto al tizio. Basta, adesso rientriamo, sono quasi le 7. Ultimo piano, D1. Quindi questo è così. E così. Visitata Manila, ragazzi, in un giorno e non torno il secondo. Basta, vero? Sì, va bene così.